musica calma nella casa rossa c'è qualcuno? la casa rossa? oh levati levati sincro che gli sparo eh niente fuori chi sta sparando? no gente che spara da cosa lo vedo mi sta mirando a me secondo piano mi sporgo eh mi faccio sparare bravo usciamo è uno vai go qua sopra quel pompa qua bravissimo ma dov'è dietro al muro ti ha preso? sii guarda il buco che c'è nel muro ahahah c'è gli fmj grazie mille nel romant della sub dato che è la tua prima sub dici di dire il perchè l'hai fatta eh regà qualcuno che una buggy? non voi non avete le vende? che ha una buggy andate in due a cercare altri mezzi no sta solo è una buggy andate nemica? fermala fermala noise mi è sceso davanti uno è sceso proprio mi spara da cazzo sono one shot fatto bello è solo uno nice regà due che vanno al volo ti lascio guidà ti guaccio io regà è qua qua dietro la roccia non ne credo c'è anche almeno dietro la roccia dietro questa roccia eccolo preso c'è questo secondo mamma mia che figlio di che figlio della merda questo senza parole ce l'ho davanti stanno allo shack davanti a me regà arriviamo stanno allo shack davanti a me regà portatevi sulla sinistra magari provate a fare un crossfire ah ok guardalo lì segnalo di stocchio vabbè noccato vabbè mi ha noccato pure lui in due colpi mentre stavo andando in macchia vai dietro lo shack dove? è dietro è dietro cazzo ma ce l'ho davanti ce l'ho vicinissimo dimmelo in campo aperto crossando vabbè vorrei curarlo tu vado vado cazzo quando mi hai detto sta crossando io ho guardato la strada lo pisciamo vado no a destra la spiaggia a destra c'è gente lascia perdere lascia perdere vieni veloce no ci spara questo dobbiamo salire veloci tutti in acqua buttati in acqua vai dritta in acqua hai campata la benza allora ci abbiamo dietro dietro raga non possiamo salire non possiamo salire non possiamo salire ci fanno ci stanno pushando eh ci sta sparando sincro c'è l'auto che ti fa da copertura sincro rimani coperto rimani coperto eh ma te la possono far esplodere sei da solo sei da solo nessuno ti sta aiutando di noi ok grandi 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 ragazzi si stanno allargando eh alcuni li ho visti andare tipo al complesso di case forse è riuscito a prendere la barca ora eh dobbiamo provare dovremmo ammazzarli occhio da dietro sincro dov'è l'ultimo di questi è andato nella casa lo vedo sta correndo davanti a me bravissima l'hanno ucciso l'hanno ucciso go in barca go in barca go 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 sti cavoli sti cavoli hanno preso una barca vai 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 white dove sei? oddio non ti avevo visto vai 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 li spiaggiamo di là cattroia cattroia battleship proprio proviamo a incare e prenderci queste case ci sarà gente sicuro eccolo è andato dietro la è andato una volta uno a sud ovest 240 attento da lì che mi sparavano prima continuiamoci dietro ora eh il tizio arriva dalla roccia dalla roccia qua davanti a me alla roccia qua davanti a me sono due vittate una volta grande bro non li vedo più sali un pochino più sopra white che ci copriamo io guardo sempre da qua anche eh devi venire devi venire c'è la zona questi devono uscire ora eh davanti a me a 210 è uno che corre sopra la collina due dobbiamo ammazzare questi qua davanti white eccolo sta uscendo ora toccato uno bella cerchiamo il compagno white io non so dove sia eh non so neanche io sto guardando lo vedo lo vedo è lì è lì all'albero all'albero fatto c'è un altro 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 team c'è un altro team torna indietro davanti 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 a me raga a 150 vi tagli una volta in testa occhio occhio datemi una mano a finirlo non posso aiutarvi eh mi sposto mi sposto mi sposto almeno due ti vedo ti vedo c'è la destra c'è la destra è abbassa di ho preso lo preso l'ho preso lo preso lo preso lo preso No, quale albero Ma no, lo vedo Let's go baby, primo game, prima vittoria Ce l'ho davanti, non so se mi ha visto No, non mi ha visto per forza Mi sta allutando ma è da solo, è uno sfigato Cosa c'era di buono? Eh sto andando bro Cazzo devo lasciare il car per terra prima di andare Ho fatto una cazzata così c'avevamo un car C'è un AVM, c'è un AVM C'è un 8 per te lo lascio per terra Assieme a un backpack al 3 Ma si ferma o arriva? Allora ok, ti tiro una cecchinata È sceso? Boom baby Moto, moto che arriva, moto che arriva da 2.40 Va raga Bellissimo Qualcuno li finisca che ci stanno sparando Qualcuno li finisca raga Che schifo, era pure da solo Gente, gente, 165 Vediamo, siamo mirini Quest'altro mi serve C'è un 8 per, sincro È sceso dalla collina, eh? A destra Ci sta pucciando davanti, eh? Qualcuno ha sparato con un cieco da destra A 60? C'è uno Qualcuno vi spara da rosso Non lo vedo, non lo vedo da rosso Non lo vedo dai campi Quattro nella casa gialla Lo vedo Uno è fuori dalla casa gialla Sulla destra la casa gialla Si è sancato Preso, morto Quello nei campi che vi sparava Quanti ne avete visti lì? Ma, ma, mezza strada, mezza strada Mezza strada ce n'è uno Fatto Preso, preso, preso Arrivano Maccato uno L'altro è sopra Arrivano Bella E sghere E sghere Ce l'ho Eh, ha già trovata l'amico Ok, una qua con me Fatto Finisci lo deso e poi Passa sopra Sopra Sopra, li sono fermati Spaccategliela, spaccategliela Io mi allargo Sulla sinistra e salgo E' una qua Ora muoiono tutti Ha sdraiato È un one shot Dai, caggo Mi ha stannato Ecco, ho cruso Fatto io Raga, abbiamo getta le case qua sotto Veloce a lutare Veloce a lutare Attenzione Sotto, sotto Fatto sotto C'è un altro sopra C'è un altro sopra Io l'ho ammazzato uno piano terra Ne ho ammazzato uno piano terra Ok Ma hai fatto qualcuno però Da fuori? Ma da fuori? No, c'è qualcun altro Perché non è morto Apri quella porta Lo vedo Ok, aspetta No cado Bella Bella goal No, merda Ma merda No, no, no Aspetta Niente, niente Vai, niente Stanno sopra Ho sbagliato Ho gridato Ho gridato Questa qua davanti Dove c'è la depressione Quella Vai, karma Kobe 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 Oh, yeah, baby Oh, yeah, baby Kobe Bravi, ragazzi Vale, ciao Ciao